Ciao ragazzi, bentornati in questo nuovo video, io sono Kai. Allora ragazzi, oggi sono tornato con questo nuovo video per farvi vedere come arrivare in Lega Titano. Allora ragazzi, inizio subito con dire che la Lega Titano non è per tutti. Nel senso che se sei un Town Hall 6 non puoi pretendere di arrivare in Lega Titano. Beh, alcuni ci sono, ma quelle sono veramente eccezioni. Per un giocatore normale arrivare in Lega Titano è necessario almeno un Town Hall livello 10 ben messo con le difese quasi al massimo. Questo perché? Perché in difesa quando andrete a dormire vi appiattiscono i villaggi, non c'è più niente. Vi rapiscono anche le villeggianti e ve le stuprano. È una lega selvaggia la Titano. Ti squartano il muratore anche per un'unica coppa. Ma a parte gli scherzi andiamo un pochino più nel tecnico. Allora, che difesa mettere? Se mettere Town Hall dentro o Town Hall out? Allora ragazzi, per chi ha il Town Hall livello 10 ben messo, io consiglio di mettere il municipio dentro. Come potete vedere, io ho vinto 3 difese di seguito, non per vantarmi, ma è culo stra assurdo perché ho vinto con 49%, 49% e 48%. Vi ricordo che questi sono tutti top player. Infatti uno è di Mega Empire, l'altro del clan Yusa e un altro clan che non conosco. No, queste sono schiappe. Però il giocatore è bravo. Allora ragazzi, rispondendo alla domanda se mettere Town Hall dentro o out, per coloro che decideranno di scalare con un Town Hall livello 9, che è possibile, molto difficile ma è possibile, io consiglio di mettere Town Hall dentro. Tipo vi capita uno stronzo con gli eroi al 30, cerca di attaccarvi, farvi 3 stelle ma non ci riesce, ve ne fa solamente 2. E se invece se tu sei un Town Hall 9 con un Town Hall out, ti becchi uno con gli eroi al 30, farà di tutto per strapparti un'altra stella. Ma se sei fortunato arriva al 49% se metti bene le bombe. Invece per coloro che hanno un Town Hall 10 mettetelo dentro il municipio come ho già detto prima. Perché se avete culo vincete delle coppe easy. Via dente e via dolore. Un'altra domanda che mi ponete molto spesso è: Kai, serve gemmare per arrivare in Lega Titano? La mia risposta purtroppo è sì, e anche una cifra abbastanza sostanziosa di gemme. Per risparmiare io vi consiglio di prendere il pacchetto da 6500 gemme in modo tale che non spendete un bordello. 50 euro non è tantissimo se fate conto che siete dei top player che ha giocato almeno 2 anni e vuole arrivare in questa nuova lega. Con 50 euro vi fate 6500 gemme che sono abbastanza, vi dureranno anche 3-4 mesetti se gemmate solamente le caserme. Ora parliamo di tempo, quante sessioni al giorno per arrivare in Lega Titano? Allora ragazzi, io sono arrivato in Lega Titano in 10 giorni, partendo da 3200 coppe. Ci sarei arrivato anche in una settimana, purtroppo ho avuto 4 giorni di inattività dato che sono uscito con gli amici, avevo fare cose personali, sono uscito con gli amici, andavo a cocche e mignotte. No, questo non dovevo dirlo. Ma a parte scherzi, allora ragazzi, io vi consiglio di fare almeno 2 sessioni al giorno in modo tale che arrivate in Lega Titano in una settimana e mezzo. Sì, ho incluso anche i fail. Nel senso che io in questi 10 giorni ho failato 10 volte durante la mia scalata. Nel senso che 10 fail, sapete quante coppe sono? Gira attorno alle 200 alle 300 coppe. Io vi consiglio di farvi 2 sessioni da 6 ore al giorno, in modo tale di poter arrivare in Lega Titano in un arco di tempo relativamente breve. E quando arrivate in Lega Titano vi mettete un bel scudo e potete fare quello che volete. E soprattutto sbatterlo in faccia ai vostri amici perché loro non sono arrivati in Lega Titano. Purtroppo quando ho superato un certo tot di coppe non potete più prendere lo scudo settimanale, solamente quegli altri. Allora ragazzi, ora parliamo come attaccare. Allora ragazzi, ora vi parlo degli attacchi che dovrete eseguire per arrivare in Lega Titano. Io vi consiglio di portarvi l'esercito che più vi piace, nel senso che a me mi piacciono le Gowiwi, tipo golem, maghi e streghe, perché di solito al 90% garantiscono sempre il 50%. Se tipo te ti piace la Valoon, ti porti i mastini, le mongolfiere, sgheri, ma io vi sconsiglio dato che ora ci sono 2 volano. Per quanto riguarda la difesa per Town Hall 10, io vi consiglio di mettere questa qua perché è relativamente grande e per arrivare al Town Hall l'avversario è quasi obbligato a passare sopra le bombe giganti. Perciò se avete fortuna lo incappettate! Come avete visto prima ho vinto 3 difese di seguito. Ora vi faccio vedere una difesa che ho vinto stamattina dato che mi sono addormentato in ricerca. Allora il nostro amico Dark Friend ha messo 2 salto.
Di solito sopra queste coppe qua la gente si porta 2-3 salto perché hanno una scaga pazzesca di usare il spaccamuro, dato che sono un po' fuori di testa e vanno a spaccare cose che non dovrebbero, come i coglioni. Come avete visto ragazzi, il nostro amico aveva persino gli eroi a 40 ma non è riuscito a farmi il 50%. Sono stato molto fortunato. Allora ragazzi, per quanto riguarda cosa mettervi nel castello, io prima avevo un golem, purtroppo avevo il golem perché mi sono addormentato perché dovevo fare l'attacco. Ma di solito io vi consiglio di mettere il mastino perché quando il mastino esplode, dato che ha la stessa vita del golem, dà molto fastidio. Quando esplode ci sono 10 piccoli mastini alla regina avversaria. Come possiamo vedere in questo caso il nostro amico stava facendo penetration ma la fortuna ha ruotato dalla mia parte stavolta. 47, 48, 49 e aveva ancora 3 arcieri di riserva ma si è fatto incappare. Perciò ragazzi un altro mio consiglio è di portarvi tipo 2 sgherri, 2 arcieri in modo tale che tipo se arrivate al 49% e l'avversario ha dei punti morti lo incappettate. Questa difesa qua è fatta anche contro l'anti 50%, nel senso che dato che la gente è furba e si porta gli sgherri dietro, so dove sono i miei punti morti e ho messo apposta questa bombetta aerea in modo tale se mettono lo sgherro lo esplodo in faccia. Ragazzi, per quanto riguarda gli attacchi e i fail, allora ragazzi, quando failate, calmi, state calmi e non schizzate via perché più schizzate più farete fail. In ricerca farete dai 20 ai 40 minuti di ricerca, sopra queste coppe qua è normalissimo, perciò è un'impresa veramente da nerd. Ragazzi, qualche altro consiglio prima di partire con l'attacco in live è quello di giocare su 2 dispositivi diversi con 2 reti internet diverse. Vi faccio un esempio, dato che io gioco con iPad e telefono, quando io gioco con iPad può succedere che cada la connessione, perciò io ho subito in mano pronto il mio telefono, collegato alla mia rete 3G in modo tale che se il wifi non funziona mi collego subito al 3G in modo tale che non mi disconnettano, non mi attaccano. Un'altra cosa è attaccare sempre per coppe se state scalando. Le risorse dovete fregarvene perché il bonus è veramente altissimo. Dato che tra poco mi scade lo scudo, tra poco inizio la mia sessione e vado a farvi un attacco in live per farvi vedere come attacco io con le GoWiWi e noi ci vediamo tra poco. Ok ragazzi, dopo 1000 anni di ricerca abbiamo trovato uno, purtroppo non ci dà neanche tantissime coppe. Allora, inizio subito a dire che con le GoWiWi è molto importante mettere bene il spaccamuro e non farcele benedire. Allora, mettiamo prima i golem dato che non c'è niente di esterno. Ok, niente bomba gigante. Perfetto. Tata, tata. Spaccate. Spacca, spacca. Spaccamuro. Da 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 da. Da da da. Non l'ho beccato prima. Bella furia. Spaccamuro, spaccamuro. Maghi. Streghe, eroi subito. Perfetto. Ok, un'altra questa. Ok, ora un bel gelato. Boom! Un'altra furia. Che è caduta una gelo per sbaglio. Ora mi incazzo se non funziona più un cazzo. Porca minchia, miseria. Ma no, no. Devo fare almeno una stella. Devo fare almeno una stella. Regina, dove stai andando, mio Dio? Non farmi incavalcare, ti prego, ti prego. Sono meno 37 coppe, sono meno 37. E meno 37 sono bestemmie sante. Ok, calma, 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 calma. Ok, uno sgherro qua. Calma. Calma il sangue freddo. Calma il sangue freddo. 40... Dai. 49% mio Dio. L'ho scampata bella questa volta. Solamente perché ho sbagliato a buttare una pozione. Avete visto quanto ho sbagliato ragazzi? Comunque prima di chiudere il video volevo darvi un ultimo consiglio ragazzi. Non agitatevi quando attaccate, soprattutto come avete visto prima stavo failando alla grande. Cercate di stare calmi e vedete che il fail riuscite a evitarlo. Ok, questo era tutto per il video oggi. Come al solito se vi è piaciuto lasciatemi un like, un commento e noi ci vediamo al prossimo video.